Ancora riverbera dalle magre rive un lago, un lago, ai chiari soffitti delle stanze, dove salirono intatti i miei risvegli. La nuova pace durerà quest'ora, colma del mio arrivo, e già trabocca l'ombra, altra partenza, fischi nel porti, è tardi. Si consuma ogni voce serale e un'aria d'altra età viene abitando la morte estiva nell'ansa profonda dei balconi. Grazie a tutti.